Benvenuto! Oggi Heavy Metal Heaven comincia con un nuovo tipo di video, le classifiche. E visto che è San Valentino... Il metal, si sa, non è il più romantico dei generi musicali. Nonostante l'ampissima varietà di tematiche che si possono trovare attraverso le sue tante branche, tra di esse l'amore è poco diffuso. Colpa della volontà di allontanarsi dal pop mainstream che invece fa di questo tema il suo focus? O della durezza dei suoni che ispira altro? Quale che sia la risposta, questa è la situazione. Ciò tuttavia non significa poi molto. Esistono anche canzoni metal dolci, affettuose, dedicate a un amore felice realizzato. Ancor di più sono quelle poi che narrano di malinconia e della perdita della persona amata. Senza neppure faticare troppo, ne abbiamo trovate un gran numero degne di nota. Sono così tante che alla fine la prevista top 10 si è trasformata in una top 20, una molto personale peraltro. Siamo consapevoli che al di là delle canzoni che abbiamo incluso in classifica, ce ne sono molte altre valide e romantiche allo stesso modo. In ogni caso, per questo video abbiamo preso alcune decisioni. In primis abbiamo escluso le ballad con poco o nulla di metal, per le quali in futuro faremo una top 10 a parte. Anche le canzoni che trattano di amore nelle sue accezioni disfunzionali o violente sono state lasciate fuori. Niente This Love dei Pantera, per esempio. Questo perché oggi, con queste 20 canzoni, vogliamo celebrare San Valentino con dell'autentico romanticismo. Triste o felice, l'importante è che sia amore. Prima di partire, comunque, un'avvertenza per chi ha fretta. Se invece di seguirci in questo lungo video vuoi scoprire subito le 20 canzoni della top, ti abbiamo preparato una playlist in cui puoi ascoltarle tutte, dalla 20ª a scorrere fino alla prima. La trovi cliccando sul link qui nell'angolo in alto a destra e anche qui sotto in descrizione. Detto questo, via con la top 20! Alla posizione numero 20 ci sono i Paradise Lost con Enchantment. Come in altre in classifica, anche di questa band si potrebbero citare tante canzoni. Del resto, dopo la svolta con cui hanno contribuito a definire il gothic doom metal, gli inglesi hanno più o meno puntato sempre su un certo romanticismo dark. Lo stesso che si respira fortissimo qui. Al di là del testo più enigmatico che altro, motivo per cui Paradise Lost si trovano così in basso, la musica è toccante. Non è un solo grande esempio di Gothic Doom, ma anche uno dei picchi assoluti nella carriera dei britannici. In posizione numero 19 troviamo Sabracadabra dei Black Sabbath. Seppur famosi per ben altre tematiche, anche loro si sono cimentati a volte col tema di oggi. Questa traccia ne è l'esempio migliore. Sia il testo sia la musica brillante evocano il lato più positivo dell'amore, quello fatto di esaltazione, tenerezza, desiderio. Peraltro lo fa in una maniera non troppo distante dai canoni dell'epoca, ma senza mancare di spessore. Notevole considerando che era il 1973 e che la band di Birmingham è sempre stata cantrice di oscurità più che altro. La 18ª posizione è quindi occupata dagli Angra, con Silence and Distance. Non sarà forse super romantica come altri brani in questa top a livello di liriche, ma queste ultime, nella loro particolare malinconia, lo sono. Soprattutto però romantica è la musica, nel senso più ampio del termine. Nella sua evoluzione progressive c'è davvero di tutto, da momenti davvero lirici, di pura poesia sonora, ad altri dolci, intimi. Insomma, forse il brano di Holy Land è una mosca bianca in questa classifica. Se fosse comunque ne è una di grande livello. La posizione numero 17 è occupata da Hold On To Love dei Power Quest, una canzone che se non sapessi essere stata pubblicata nel 2005 diresti risalire agli anni 80, ma senza riprendere la banalità che spesso si trovano nei testi dell'epoca. Al contrario, le liriche sono positive, romantiche in maniera intensa. Il loro relativo spessore rende la canzone davvero apprezzabile, grazie anche a melodie zuccherose, che saranno anche un cliché, ma risultano molto piacevoli da ascoltare. Alla 16ª posizione, ecco una sorpresa: Under the Sun dei Corpi Clani. Come i Sabbath, anche la band finlandese è famosa per altre tematiche, ma anch'essa a volte si è ritrovata su territori diversi. Questa è una canzone d'amore dalle liriche anche piuttosto dolci, ben accompagnate da un folk metal non scatenato come da Norma Corpiclani,
ma con una bella vitalità. Strano dirlo, ma merita in pieno un posto in questa lista. La 15ª posizione potrebbe essere più sorprendente della precedente. Parliamo di Seven Tears a Running Through the Sea di Nargaroth. Può il black metal essere romantico? Molto, molto difficile, ma non impossibile, come dimostra bene la one-man band tedesca. Non c'è solo il testo, enigmatico ma d'impatto per sensazioni struggenti e malinconiche. Anche la musica la abbraccia in pieno, seppur non manchi del tutto la tipica aggressività black. E il risultato è un piccolo gioiello di romanticismo, infelice e cupo, ma pur sempre molto incisivo. Alla 14ª posizione si trovano quindi i Sentenced con Sun Won't Shine. La metà della carriera del gruppo, che si è evoluta verso il gothic metal, è controversa. C'è chi la ama e c'è chi invece la odia. È vero però che a essere obiettivi, anche in questa fase i Sentenced hanno prodotto musica interessante, come questa canzone. Sarà anche un po' banale nel suo gothic, ma la sua tensione sentimentale rimane forte e senza perdere di intensità metal, un equilibrio da ammirare in un brano semplice ma efficace nel suo massaggio. Alla 13ª posizione una piccola chicca, Hiding Mask dei The Obsessed, conosciuti più che per i loro meriti musicali per essere il gruppo di Scott Wino Weinrich, ex frontman St. Vitus. I The Obsessed sono una band con diverse cose da dire, come in questa canzone, con cui dimostrano che anche il doom metal può avere profondità e sentimento, nonostante i suoi riff possenti. Lo fa certo in una direzione un po' obliqua e con un testo un po' misterioso, ma in fondo convincente nel suo affetto. Niente male per un gruppo così sottovalutato. Alla posizione numero 12 sono presenti i Nightwish con Everdream. Anche i finlandesi sono tra quelle band che hanno sempre avuto un certo romanticismo nella propria musica, in canzoni anche con altre tematiche. Se poi c'è anche un testo così dolce e amorevole, è impossibile per chi ha un lato tenero non sentire almeno un piccolo brivido. Merito anche della voce di Tarja Turunen e del contorno, che danno al tutto una marcia in più e rendono il pezzo grande, anche nel suo classico marchio di fabbrica Nightwish. All'11ª posizione, un'altra chicca. Abbiamo scelto i tanto misconosciuti quanto validi While Heaven Wept e la loro Finality. Come dice il nome stesso, è la traccia finale di un concept album molto unitario, quasi un'unica canzone divisa in 7 parti, nonché la sua chiave di volta. Se per quasi tutto il disco il tema sembra essere una rottura burrascosa, solo in questo finale si capisce che rabbia, depressione e frustrazione precedenti erano invece dovute alla morte della persona amata. Il risultato è del tutto struggente, anche grazie all'intensità emotiva del particolare prog doom power metal degli americani. Per cominciare le magnifiche 10, ecco quindi gli Wasp con Wild Child. Ormai te ne sarai accorto, finora non c'è stato spazio per canzoni metal anni 80 e il motivo è semplice, quasi tutte quelle dell'epoca parlavano più di sesso che di amore. Questa degli Wasp, famosi del resto per una canzone ben più esplicita, non fa eccezione. In sé ha però anche passione, sensualità ed energia, elementi che le danno un notevole tocco emozionale e la rendono un vero e proprio inno a un romanticismo diverso, ma non per questo da ignorare. La posizione numero 9 è occupata da un'eccellenza italiana, I Novembre con My Starving Bambina. Poco considerato in patria, quasi fosse davvero il clone degli Opeth dipinto dai detrattori, il gruppo di Carmelo Orlando, nel corso del tempo, ha sempre creato musica di livello. Lo dimostrano tracce come questa, in cui i capitolini dipingono con tante sfumature di atmosfera la storia di un lutto. Depressione, rabbia, tristezza, sconforto sono tutte presenti. Soprattutto è palpabile l'amore per la persona perduta. Il risultato è un gioiello, peraltro parte di un gioiello di album. In posizione 8 arrivano ora gli Epica con Our Destiny. Si tratta di una canzone in apparenza semplice, ma in cui si trova un po' tutto quello che l'amore dovrebbe essere. Tenacia, intensità, dolcezza, abbandono, passione. Tutte sono ben evocate dal metal sinfonico del gruppo olandese e dalla bellissima prestazione di Simone Simons. Se poi ci mettiamo anche la forza di volontà espressa dal testo, è chiaro che gli Epica non potessero rimanere fuori da una classifica del genere. Alla posizione numero 7 troviamo The Sacrifice dei Symphony X.
A parte il fatto che qualsiasi cosa cantata da Russell Allen ha sempre un incredibile spessore emotivo, in questo caso tuttavia anche la musica aiuta molto. Lenta e piena di melodie insieme malinconiche e calde, ma senza perdere né la potenza né il tocco prog del gruppo. Correda alla grande liriche insieme forti e tenere, per un vero gioiello di intensità ed emozione. Alla posizione numero 6 trova spazio un gruppo che non sorprenderà nessuno, i Type O Negative, con la loro Love You to Death. In questo caso è stato uno sparare nel mucchio. L'amore è infatti stato spesso al centro delle canzoni del gruppo americano. Un amore inteso spesso in maniera ironica, è vero, ma ci sono episodi come questo in cui il romanticismo è notevole. Tra il pianoforte, le tante sfumature di atmosfera e la solita voce profonda e sensuale di Peter Steele, il risultato è molto avvolgente. Di sicuro una bella canzone da dedicare a un partner di qualsiasi sesso. La posizione 5 invece potrebbe essere una notevole sorpresa per molti. Parliamo di Out in the Cold di Judas Priest. Tra gli album del Metal Gods, Turbo è uno dei più bistrattati per l'ammorbidimento delle sonorità. Tuttavia, se lo si ascolta senza pregiudizi, riserva diversi numeri, e Out in the Cold è uno dei più brillanti. Non solo ha un testo che parla di amore senza scadere nel cliché sessuale degli anni '80, ma soprattutto ha un'atmosfera da brividi, grazie anche alle tanto bistrattate quanto validi tastiere. Risultato, per quanto riguarda chi scrive, è addirittura una delle canzoni più belle dei Judas Priest. E al numero 4, ecco quindi Era il giorno, dei Verde Lauro. Una vecchia pubblicità recitava «Ti piace vincere facile?» È proprio il caso dei Verde Lauro, progetto italo-svizzero nato per portare nel metal i sonetti di Francesco Petrarca. Come fa in questo caso? Con uno dei più romantici. Tra le parole che emozionano ancora a 700 anni dalla loro composizione e un comparto musicale passionale e intensissimo che rende loro giustizia, il risultato è da brividi. Per entrare in questa top 20, appunto, una vittoria molto facile. Siamo ormai giunti al podio. Alla posizione numero 3 troviamo gli Opeth con Face of Melinda. In realtà sarebbe da premiare l'intero Still Life. In una classifica degli album metal più romantici, di sicuro si piazzerebbe anche lì nelle prime posizioni, se non proprio in cima. Al suo interno, l'apice della dolcezza viene toccato da Face of Melinda, in cui il protagonista del concept esalta la bellezza ed esprime l'amore che lo lega alla sua donna, Melinda appunto, ma anche la disperazione per non poterla più avere. Tutti sentimenti che traspaiono nei quasi 8 minuti di canzone, lunghi ma mai pesanti, nelle trame sempre perfette che gli Opeth impostano, a livello musicale come vocale. Il risultato è una gemma da brividi, che spicca anche in un album meraviglioso come Still Life. In seconda posizione si classificano quindi i Crouchan con Ride On. Il folk metal è considerato stupido dai detrattori, anche a livello di testi. Parlerebbero solo di bevute o altre insulsaggini. Ma chi lo conosce sa che il genere è molto vario. Al suo interno si può trovare anche molto altro, come dimostrano i Crouchan. Se l'ambientazione è classica per il genere, quella di una battaglia, originale è il punto di vista. I vari intrecci vocali raccontano la storia di un uomo che va alla guerra, lasciando la sua amata, che non può seguirlo, ed entrambi ne soffrono molto. Un sentimento evocato alla grandissima dalla musica, che è struggente, di emozione assoluta. Non solo una grande risposta a chi ha una bassa stima del folk metal, ma anche un vero gioiello. E siamo ora arrivati al momento fatidico. Al primo posto della nostra top 20 delle canzoni metal più romantiche si trova un bel pari merito tra Flag of Hate dei Creator e Absolute Hatred dei Cannibal Corpse. No, a parte gli scherzi, il meritato primo posto viene conquistato da My Hope the Destroyer dei My Dying Bride. Chi scrive è molto legato a The Dreadful Hour, un album davvero perfetto, tra gothic, doom e death metal. Al suo interno si trovano perle di sentimento assoluto, tra cui questa è uno dei picchi. Il testo racconta, un'altra volta, di un distacco da una persona morente, tra angoscia, rabbia, disperazione.
e i My Dying Bride compiono una vera meraviglia nell'evocarle. Il risultato è un brano che colpisce al cuore per quasi 7 minuti. Ogni melodia, ogni vocalizzo, ogni dettaglio musicale è quasi da lacrime. Insomma, per quanto sia stata dura sceglierla tra le altre, alla fine era inevitabile che salisse sul gradino più alto del podio. Per oggi abbiamo finito. Sei d'accordo con queste posizioni o ne avresti messe delle altre? Faccelo sapere qui sotto, nei commenti. Come già detto all'inizio, inoltre, puoi trovare le 20 canzoni di questa top nella playlist dedicata. Ti ricordiamo che il link è in descrizione. Comunque sia, se il video ti è piaciuto, puoi mettere il like, condividerlo e iscriverti al nostro canale e cliccare sulla campanella per rimanere sempre aggiornato. Ti invitiamo inoltre a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi sempre i link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta e buon San Valentino!